Non potresti esserci, non potresti esserci, non potresti esserti lasciato. E vallo a dirlo, e vallo a dirlo, e vallo a dirlo a lui. Ancora quella bizzarra teoria? Dammi retta se la riproporrai. Ancora quella bizzarra teoria? Signor Haida ha la chiave e la... Riporga lo strumento nel lavandino. Le corredesse. Padron Radkiel si è insediato nel laboratorio chiedendosi a chiave del... Forse è persa dal papero in quest... Forse è persa dal papero in quest... L'appartiposta di questa porta. Sono giochi di parole. Posso darvi! Se proprio ci tenete a conoscervi posso darvi il mio... Stupida moneta! Vado a togliere dall'altra parte! Conosco la casa! Provai lui! Scusate. Mi spiace ma fai questa voce mi sgolo. è arrivato fuori dai piedi avrò bisogno di usare è tardi camminava strisciando camminava stracicando una via non posso sbagliarmi stavo lottando giusto non posso sbagliarmi finita la mia numero uno dov'è finita? non lo so io so dove non lo so io so dove porta quella porta dovresti uscire e riattivare la circola sei il paleo? ahì credere quello che vuoi arci ma ormai